Per bene che per i... Oh! Dov'è la canna mia? Potrei lavorare e potrei solo ribardere te Tu vuoi far finta di niente Ma ci guardano tutti E vorrei dirti certe cose che non mi vengono in mente E adesso cercando una ragazza sembri essere te E le emozioni sembrano essere queste